Nessun giorno senza una linea, nulla di es sine linea. Gli archivi di memoria, cataloghi, opere ridotte in strisce compattate, frazioni di risme in blocchi spazialmente congelati, verticali, orizzontali, talvolta obliqui. L'occhio scorre ipnotico come il pollice scorre sulle pagine di un libro, a cercare l'impercettibile, mobile, eterna alternanza delle barre di Cantor. Ogni strato è destinato a non incontrare mai un contiguo, come se fra essi se ne frapponessero invisibilmente infiniti. Strisce di colori alternano bianchi spenti, verticali sostenute nella loro instabilità, orizzontali distese uno sull'altro alla ricerca di un'improbabile aderenza. Talvolta si intravedono deformazioni materiche ondulate che consentono di percepire il faticoso ansimare del lento percolamento dell'eterno. Io sono un po' noioso perché tutti i giorni o faccio delle linee oppure le taglio, quindi diventa qualche cosa che potrebbe anche essere un po' paranoico, però è l'unica cosa che mi rilassa in questa situazione. Non c'è altro che conoscenza e esperienza, curiosità. Non ci sono delle regole perché tu adesso io faccio questo, è difficile capirlo. Lo fai, una volta che fai hai una riflessione e molte volte sbagli. Allora, è giusto o no? Però dico, siamo in piena libertà e ognuno fa queste cose. Se mi chiede la ragione non te la so dire. Nessun giorno senza una linea, nulla di es sine linea.